A volte il rumore è tutto battato, bruttino, come se si strappasse le catene dalla testa, urla. Emerge come per un morso pungente, cade a terra e sibila, proprio come un bollitore che sfrigola dall'interno. Pare che questi maledetti pagani non possano usare uno slogan un po' più efficace. Insieme alla terra il disonore delle persone è equiparato alla paura. Il sole luminoso su una collina solitaria già splende, trasforma l'odio umano in un vortice, lo porta all'inferno. Il sole sorge sopra la montagna e il mattino è inondato di luce. Uno sciame vitale di polline dorato galleggia. L'inimicizia si restringe e si rompe come una rete neppiosa. Il sentiero del sole, proprio nel cielo, disegna un sacro talismano, un ferro di cavallo della felicità. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre, pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare.